Perché l'alloro è simbolo di gloria? Ciao a tutti, conoscerete sicuramente molto bene la pianta di alloro, tipica pianta del Mediterraneo dalle spiccate proprietà aromatiche. Ma l'alloro è anche una pianta che nasconde molti significati. Nell'antichità, infatti, le sue foglie rappresentavano un segno di onore e gloria, perché nella mitologia greca era la pianta consacrata da pollo, dio del sole, dell'armonia, riferita alla musica e alla poesia, della saggezza e delle profezie. Inoltre, il fatto di essere una pianta sempre verde simboleggia anche l'immortalità e non è un caso se in epoca romana e nell'antica Grecia il capo degli imperatori, dei vincitori di grandi battaglie o di giochi olimpici o ancora di poeti e artisti veniva cinto con corone composte da foglie di questa pianta. Dal nome scientifico in latino della specie laurus nobilis deriva anche la parola laurea, che designa il titolo di studio conseguito completando gli studi universitari. Alla prossima con un'altra curiosità al volo. Ciao!